Adesso abbiamo un trio, pensate se... E chiamalo e chiamalo, il maradino, chiamalo, e chiamalo e chiamalo E chiamalo, e chiamalo... I Scusa se non c'era la settimana scorsa qui al Giles Matello Ma che Giles... E' Zelig! Lui entra da dietro, vede la scritta, è Zelig! E' Zelig! E' Zelig! E' Zelig! E' Zelig! Però potrebbe essere un... Zelig! Oh, ma sai perché non c'ero qua a Zelig? Eh, perché non c'eri a Zelig? Sono stato in vacanza a Mykonos, fratello! A Mykonos? Bello! Non c'è niente da fare, fratello! Cioè? Sono troppo avanti in Francia, eh! In Francia, cioè... Oh, che Mykonos salva! È l'isola del peccato! Ma va? Ci sono un sacco di feste, tu vai lì e dici, posso entrare alla festa? E loro? No, peccato! Eh, questa è vera! Oh, roba! In spiaggia, Mykonos, animazione... A spaccare, fratello! A un certo punto hanno messo quel pezzo che spacca! Quale? Quello che fa... Eh, ah, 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 ah! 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 Eh, ah, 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 ah! Due ore così! Eh, spacca veramente, eh! Io l'ho sentito tutto, vi garantisco... Spacca! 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 Ah, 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 ah! Dovresti sentirlo tutto dall'inizio alla fine per poter capire! Oh, oh, e mentre c'era sto pezzo, roba, ho puntato una tipa a spettacolo! Sguardo sexy! Come, così? Oh, no, no, fratello, così! Presa, presa! Tempo zero, ci siamo appartati! Dopo due ore le faccio... Oh, fratella, ma come ti chiami? E lei, Armando! Era Mykonos, può succedere, insomma! Come Maradona! Oh, oh, Abba, buongiorno! Guarda cosa ti ho portato da Mykonos, fratello! Oh, l'attacolo, l'attacolo di Mykonos! Mykonos! Mykonos? Oh, Abba, ma io sono stato in vacanza a Mykonos! È due ore che ce lo stai dicendo! Ma allora c'è un problema! Sono gay! Nooo! Che c'entra? Nooo! Allora mi devo comprare le mutande di Dolce Gabbana! Nooo! No, Abba, disastro che sono gay! Ma perché? Devo cambiare il profilo su MySpace! Il profilo su MySpace? Ma che c'entra? L'ho fatto ieri, Abba, non sono capace, disastro! Nooo! Ma non devi... E stiamolo! Fa tutto lui! Lo è Giovanni Merda! Da Mykonos con amore! E stiamolo! E stiamolo! E stiamolo! E stiamolo! E a proposto! E stiamolo! E stiamolo! E stiamolo!